Nance! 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 Ogni guerra lascia il mondo peggiore di come l'ha trovato, Papa Francesco. La violenza è la più forte arma mai impettata dall'uomo, Gandhi. Se l'uomo non butterà fuori dalla storia la guerra, sarà la guerra che butterà fuori dalla storia l'uomo, Gino Strada. Non c'è mai stata una guerra buona o una pace cattiva, Bergeni Treppi. Se la Russia smette di combattere, è finita la guerra. Se l'Ucraina smette di combattere, è finita l'Ucraina. Che sia maledetto colui che per prima ha inventato la guerra. Cristo fermando. Nance! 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 fora l'uomo è di dare una possibilità alla pace che non è solo un fine remoto per raggiungere, ma un mezzo per raggiungere quel fine. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.